È vero quello che dicono di te? Dicono che tua madre è una dè immortale e che nessuno ti può uccidere Allora farei a meno dello scudo, non credi? Ma il Tessaliano che affronterai è l'uomo più grosso che abbia mai visto Io non mi batterei con lui Ecco perché nessuno ricorderà il tuo nome And now for a lesson in rhythm management Let's begin All right now, wasn't that fun? Let's try something else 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 Let's try something else